Ciao splendore, come stai? Spero che tutto proceda al meglio, come sempre, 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 te lo auguro di cuore. Ma se così non fosse, spero di riuscire a rilassarti con questo video ASMR, Karaoke. I video karaoke sono tra quelli che mi richiedete più spesso, e quindi adesso che è passato un po' di tempo dall'ultimo, ho deciso di farne uno nuovo. In particolare vi piace tantissimo quando canto le canzoni Disney, quindi ho selezionato tre canzoni della Disney che ancora non avevo cantato qua sul canale. E spero tanto che vi piacciano, vi lascio anche nelle schede altri video karaoke ASMR che ho fatto in passato. E oggi c'è un po' di vento, ma come sempre quando registro video in queste situazioni è perché vuol dire che i giorni successivi non avrò abbastanza tempo per potermi dedicare alla registrazione e all'editing. Quindi cerco di adattarmi, personalmente non mi dispiace il vento di sottofondo, spero che anche per te sia lo stesso splendore. Bene, adesso iniziamo con la prima canzone che mi avete tanto richiesto nei video precedenti, mi avete scritto dei commenti sotto, mi sembra. Si tratta della canzone di Pocahontas, prendo il cellulare per il testo perché non mi ricordo mai a memoria. E si chiama I Colori del Vento, una canzone davvero molto bella, che personalmente mi emoziona anche. E spero che anche a te possa piacere. Come sempre cercherò di cantare un mix tra soft spoken e whispering. E niente, dai, io ti auguro un buon rilassamento. Tra l'altro, secondo me, il vento, dato che la canzone si chiama I Colori del Vento, ci sta anche con questa prima canzone. E il vento si vuole far sentire, vuole essere molto protagonista oggi. Vabbè, iniziamo. Tu pensi che io sia una selvaggia, mentre tu hai girato il mondo, e questo io lo so, ma dimmi allora perché. Tu pensi che se selvaggia chiami me, ci sono tante cose che non sai, tu non sai. Tu credi che ogni cosa ti appartenga, la terra e ogni paese dove vai, ma sappi invece che ogni cosa al mondo, è come te, ha uno spirito, un perché. Tu credi che sia giusto in questo mondo, pensare e comportarsi come te, ma solo se difenderai la vita, scoprirai le tante cose che non sai. Hai sentito il lupo che ulula la luna blu, che sai, tu della lince, che ne sai. Sai cantare come cantare come cantano le montagne, pitturare con il vento i suoi color, riscoprendo un po' d'amore nel tuo cuore. Dai corri insieme a me nella foresta, fa entrare un po' di sole dentro te, vedrai che non c'è bene più prezioso, e così la ricchezza scoprirai. Un fiume e i lampi sono miei fratelli, gli animali sono amici miei, insieme nel segreto della vita, in un cerchio che per sempre esisterà. Chissà la vita cos'è, se la fermerai, neanche tu saprai, e non sentirai quel lupo il suo pregare mai, almeno fino a che non lo vorrai. Non distinguere dal colore della pelle, e una vita in ogni cosa scoprirai, e la terra sembrerà solo terra finché tu, con il vento, non dipingerai. Ok, come sempre vi ricordo che è un po' difficile cantare in ASMR, quindi... Faccio un po' di fatica, non è la mia voce reale di quanto canto, e poi, come dico sempre, non ho neanche mai fatto scuola di canto, quindi, insomma, è così per rilassarci. Lo dico sempre per evitare che qualcuno magari faccia critiche, ma qui nessuno si vuol far vedere, qui nessuno vuole insegnare niente a nessuno, anzi, è solo per rilassarci, così mi piace. Ok, la prossima canzone è L'amore è nell'aria stasera, del Re Leone. Bene. Io salto il pezzo di Timone e Pumba, e inizio direttamente dal momento in cui cantano Simba e Nala. Ok. E l'amore avvolgerà i sogni e la realtà, fra tutti c'è perfetta armonia, e ognuno incanterà. Per dirle che io l'amo, dovrei spiegar perché, fantasmi e luci del passato, ritornano da me. Qualcosa mi nasconde, ma io non so cos'è, perché non vuole rivelare che lui c'è un vero re. E l'amore avvolgerà i sogni e la realtà, fra tutti c'è perfetta armonia, e ognuno incanterà. E fra noi si poserà un mondo di magia, e il giorno poi le ombre dissolverà, sbalancherà la via. E lui non ha, che lei ormai, nei pensieri suoi. Il nostro trio è un'altra storia, non tornerà con noi. Questa era l'ultima parte di Timore e Pumba, però non me la ricordavo. Comunque questa era, è l'amore nell'aria, l'amore è nell'aria stasera. Ok, l'ultima canzone che voglio cantare, e me la sono segnata perché non mi ricordo. Ah sì, è una storia sai, di La Bella e la Bestia, che io ad ora avevo fatto anche il roleplay della Bella e la Bestia, che vi lascio nelle schede se vi fate vederlo. Ok, splendore, stavo cercando il testo. Ora possiamo davvero cantarla. E una storia sai, vera più che mai, solo amici e poi, uno dice o noi, tutto cambia già. E una realtà, e spaventa un po', una poesia piena di perché e di verità. Ti sorprenderà, come il sole ad est, quando sale su e spalanca il blu dell'immensità. Stessa melodia, nuova armonia, semplice magia che ti cambierà, ti riscalderà. Quando sembra che non succeda più, ti riporta via come la marea, la felicità. Questa era l'ultima canzone scelta per il video karaoke. A.S.M.R. di oggi. Da esplendore, io spero di essere riuscita a farti un pochino rilassare con questo video. Spero che le canzoni scelte questa volta ti siano piaciute. L'ultimo video karaoke l'avevo fatto su canzoni normali, diciamo, cioè non Disney. Giovanotti, insomma, questi artisti. Però mi avete detto che preferite più Disney o comunque dei cartoni. E allora vi ho subito accontentati. Queste canzoni sono molto belle. Quella di Pocahontas è molto emozionante, in particolare. piena di significato. E niente. Quale ti è piaciuta di più tra le tre? Fammi sapere. Noi ci vediamo presto in un nuovo video ASMR. Ti mando un bacio grande, grande, grande. Ciao splendore e grazie di aver scelto questo video. Ah, mi raccomando, se ancora non ti sei iscritto al canale, clicca su iscriviti e attiva la campanellina per non perderti i prossimi video. Mi farebbe tanto piacere se lo facessi.